Levin! Oh! Tu, che nez! solo uno di questi sacerdoti merita la morte non posso sbagliare no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il suo nome era già infangato prima. Le masse sono le grigi degli dèi, condotte dalla frusta del pastore. Sei uno di loro, Hyuk. Sei una pecora! La volontà mi guida. Non la paura. Ah, sì? E chi ti sferza il dorso ancora? Chi ti impone di sporcarti l'anima con il mio sangue? Io ho i miei dèi. Tu affronta i tuoi. La tua morte. Porti con sé le maledizioni di Menphi. Devo dirlo agli altri. Noi. Noi. Be dedu bani khair, illa hiya. Oh! C'è un po' che c'è? Ah! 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 C'è un po' che c'è? Ah! C'è un po' che c'è? C'è un po' che c'è? Ah! Ah! C'è un po' che c'è? Allorasi, vi... Mia regina, volevano solo proteggere la vita del fratello. La maledizione è spezzata. Le tempi. Cosa l'ha spinto a cotale follia? Melfi è di nuovo vostra. Nostra. Ora che la faccenda è sistemata, possiamo preparare la festa di api. Che i demoni si nutrano gli tempi, della sua anima. Aspetti anche i colpevoli della morte di Keno. Lo stesso. Aspetti anche i colpevoli della morte di Keno. Aspetti anche i colpevoli della morte di Keno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo andare da sola. Farò il mio dovere. Dove ti porterai il dovere? A nord. Darò fuoco al mare. Io sarò sempre con te. Un giorno spero che cacceremo ancora insieme. Ma per ora... Godiamoci questa notte. Grazie a tutti.